Strapisabelle Stettin Te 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 Sibel Ecco Ce li manda a casa Batti cinque vince Oh anche tu da la faccia guarda Da la bocca Yeah Run to Imola With my beach Uuuu Ci riusciamo Non avevo il braccialetto Dove cazzo Brum brum Quello cazzo Ma vecchio Ma vecchio Mi cacco sotto Voglio scendere tantissimo Drifting Woohoo Ma Non ho parole Dalla paura che ho Mamma vecchio Ma che sporadè Io vorrei Vorrei inquadrare la mia faccia Ok Questa è la face Ho veramente paura Ho veramente paura Ho veramente paura Però l'area Devo a me Rimassa Mio Dio Mio Dio Mio Dio Ragazzi 200 No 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 basta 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 Mio Dio Gnoiaione Wuuu Eh questa forse è una potropocinata Un pò troppò 130 Andiamo A scantare Dio porco Ogni volta che sentite il gnic non si vede ma va ritraverso ora Vogliamo il ghiaglione o no? Lo vogliamo e ce l'abbiamo! Mamma mia! Ho fatto i freni mi sa, non frena di più un cazzo Senti qua? Ghiaglione! Al contrario! Edoardo Nesti! Madonna vi ha riempito di ghiaglia la pista Guida un po' sporca di gallettino, gli fa guadagnare molto Ma lui è solito fare queste stronzate Si vede che gli tira il culo arrivare dietro ogni domenica Edoardo Nesti! Edoardo Nesti! Edoardo Nesti! Edoardo Nesti! E questo è un cazzo Bravo Vai giù Vai giù Venga prendiamo un Subaru in prezza Maronna Nulla può fare Nulla Wuhuu Wuhuu Non male Pensavo che fosse più semplice guidare con l'auto in pista Però Si Corso di drifting ce l'abbiamo E' questa che non digerisco Questa la fai troppo sporca Vedi Stacchi male Poi non riesci a tornare al centro Meglio però Molto più forte Eh lo so di un po' Piano Vai li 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 Pena al centro Un po' la linea E' in terza Oddio po' Banchissimo Vecchio Meditina Mazda Oh Troppo Non riesci ad allargare qua Vedi che... Bravissimo però Bravo Ho visto un pezzo di casco che è partito da qualche parte Bravo pulita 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 Bella questa Bella questa Adesso vediamo le gomme Ci vorrebbero più cavalli ma te la godi C'è un po' se te la godi Cavalli e freni Sì freni sicuro Ma ragazzi Assurdo Assurdo Ti abbiamo preso Sì ma anch'io Però non sa se l'ha salvata Battete 5 Assurdo Dai giusto giù Mamma mia Bella bella di più Eh?